Uno middle Tornato middle Un'altra mid Un'altra mid Un'altra mid Un'altra mid Sono adotto a destra io Questo Savi Ho tutta la destra Ho tutta la destra Destra uno Tutta la destra Destra watch Destra watch Destra watch Trelex Sto guardando Merci davanti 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 del top il top il re savi Sali one shot l'ho preso Lo sto guardando anch'io lo sto guardando anch'io Una top vecchia top vecchia top vecchia one shot Top vecchia one shot Top hill sopra le hill Sono tre hill Stiamo vivi stiamo vivi stiamo vivi c'è fake Stiamo vivi c'è fake Preso Un altro è sul treno Bravi Vado rosso Sono ando rosso per vedermi in middle Preso Sul treno sul treno ferito Ferito sul treno due Un'altra one shot un'altra one shot un'altra one shot un'altra one shot davanti Prossimo hill Prossimo hill Prossimo hill Un epica bianco Sul camion preso Tiro una mano Tommy ci sono con te Un epica bianco Tommy Un altro davanti alla hill Bricks Preso Un altro bianco Vanille Bricks Sta flencando uno Uno ha flencato Uno ha flencato Uno ha flencato L'hai fatto? Uno rosso Uno rosso Due rosso Due rosso Due rosso Due rosso Sono andato male Sono andato male Io giro Faccio il giro largo Faccio il giro largo Stavo facendo tutto il giro largo Stavo facendo il giro larghissimo Un rosso Un rosso Un rosso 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 Savio Rosso Savio Li sto pinciando Li sto pinciando Li sto pinciando Stavo guardando breach Stavo guardando breach Breach mi ha fatto Uno middo Un altro middo Mi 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 Sono andato male Sono andato male Peso middle C'ho il middle Uno middle Prossimo raga Uno largo Peso uno Postazione contesa Postazione testa Postazione conquistata Dei bianco Una l l l l l Preso destra Preso l'ho preso Preso anche mazzo Top hill Sponano mercato Due middle Uno è ferito Sotto middle Sotto middle ferito Sto vivo Sto vivo Sto vivo Sto vivo Sto vivo Ce n'era un altro Leggi mi sa Non è nato qua Colpo fulminante In attesa di coordinate Postazione contesa Postazione persa Talon alleato Nell'area operativa Ce li ho Ce li ho Ce li ho Sono quasi le streak Fra per quello Ok Mi manca 50 punti Cerberus Hellstorm In attesa di ordini Mi sto giocando la vita Mi sto giocando la vita Per le streak Regà Manca 50 punti Postazione conquistata One shot E one shot Tiro le streak Tiro le streak Tiro le streak Uno in il Attacco Hellstorm negativo La postazione È nostra Niente da fare Preso Ho il Cerberus Cerberus L'attesa di ordini Minarino ha fatto Minarino ha fatto Sono andato rosso Ho tirato Il Cerberus Uno in il Niente One shot Niente one shot Niente one shot Niente one shot Stanzino Preso Rosso Tiro le streak Tiro le streak Tiro le streak Minil Preso No fuck Ho tirato in hill In hill Verificato Ho tirato in hill E largo la hill L'ho preso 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 Sono dietro C'ho il back C'ho il back Cerberus Offline Postazione Contesa Postazione Pesta Mazzo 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 No me Mazzo No me Mazzo No me Arriva No me No me Nill Prossima Fakes Fakes Prossima Fakes C'è uno In prossima Fakes Bravo Fakes Sono noto out Io Sì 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 Sta spawnando Minari Questo Mi sa No Postazione Contesa Due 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 Sto Guardando Il mini Sto Guardando L Un'altra Un'altra Lo spawn Un'altra Lo spawn Un'altra Lo spawn Un'altra Shot One shot EG Bravo Liscio Come L'olio Eccellente Un'altra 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 Un'altra